Qualsiasi cosa tu faccia sarà insignificante, ma è molto importante che tu lo faccia. Il bello e dannato di Twilight, Robert Pattinson interpreta in Remember Me il ruolo di un personaggio fragile e diverso che per il corso che la sua giovane vita ha preso sembra condividere solo la prima parte della sioma di Gandhi e il film sembra portarci proprio a dargli ragione. Tyler, un giovane studente di sociologia, sembra non riuscire a trovare il senso della vita dal momento in cui la perdita del fratello ha distrutto la sua vita e quella della sua famiglia. Sente che nessuno possa capirlo finché non incontra la coetanea Haley anch'essa colpita sin da bambina dalla morte di sua madre. I due riescono ad entrare in sintonia e si innamorano proprio mentre nessuno dei due lo avrebbe mai immaginato. Tyler sistema le cose con suo padre, il quale era sempre stato assente per la famiglia ma la vita a volte compie davvero strani percorsi. La storia d'amore dei due ragazzi è fatta sottofondo al dissidio interiore giovanile e generazionale ma l'ineluttabilità della vita è messa in scena nel finale con un espediente un po' troppo forzato e quanto mai abusato al cinema. Il film ambientato a New York rivela un'apprezzabile regia e che rivela la città in una prospettiva realistica e da angolazioni originali.